Prima di tutto desidero dire bentornato Plinio. È un piacere riavere te e riavere Nina a Bologna in Lettere, seppur a distanza e in modo virtuale. Per parlare di Plinio Perilli ci vorrebbero ore a disposizione, tante e tali sono le cose che si potrebbero dire e che vorrei dire su di lui. Nei pochi minuti che ho a disposizione cercherò quindi di concentrarmi sul testo che Plinio propone per Bologna in Lettere 2021, che si intitola L'infinito a pezzi ed è tratto dal libro Museo dell'Uomo, poesie e poemetti 1994-2020, uscito nel 2020 per Zona Editrice. Museo dell'Uomo è un libro voluminoso, complesso, le cui pagine vibrano di una scrittura ricca, visionaria, colma di riferimenti, di fatti, di personaggi. C'è la storia dell'uomo, dalle origini, infatti il testo che apre il libro si intitola Adamo disteso, inizia con i versi: Uomo non sono, eppure già lo sembro. Chiedo alla terra un corpo rivelato, fedele alle stagioni, radicato alla pietra, ossa del mondo. Fino ai giorni nostri, attraversando l'arte, la storia, la letteratura e narrando epopee storiche e piccole cronache quotidiane. L'infinito a pezzi inizia con i versi: L'infinito è a pezzi e si frammenta, giorno per giorno, sempre più. Di quale infinito ci parla dunque Perilli? È, per usare le sue parole, quell'orizzonte luce, è un infinito a frammenti, è dunque l'infinito dell'universo e il personale, inconsistente, infinito di ognuno di noi. È una realtà che si frammenta e si rigenera, confondendosi con il trascendentale. È qualcosa che non si riesce a definire perché, come dice Perilli, lo sanno i fisici che l'infinito non ha formula. Ma bastano pochi versi per passare dalla razionalità della scienza alla dogmatica della religione. Infatti il poeta nomina Dio, che pure è innominabile, il padre, il creatore, e arriva a descrivere l'anima. L'anima poi gioca, celebra quei frammenti, ma brilla più vera, vale tutto il viaggio dall'io al noi, dentro di sé ci restano frammenti. L'ultima parte della poesia è un canto d'amore che Plinio dedica alla sua amata Ninetta. La prima volta che ti vidi o ti baciai, piansi per un dolore che gemma e rigemma sempre, sino a fiorir nel lieto. Per poi ritrovare nei versi finali di nuovo l'infinito. Ogni volta che ti baciavo, baciavo l'infinito, poi lo scordavo, riaprivo gli occhi fino ai tuoi. Ho riletto in questi giorni un altro splendido testo di Perilli, dedicato sempre a Ninetta, e dal titolo Croce Binata, nel quale racconta il dolore della malattia. È un resoconto in forma di diario di una settimana di calvario ospedaliero. C'è la crudezza del male, ma c'è anche la speranza di farcela e la delicatezza dell'amore che lenisce ogni male. Plinio Perilli sa dunque trattare ogni tema, persino i più drammatici, con realismo, con rigore, ma anche laddove se ne senta il bisogno, con leggerezza, e lo dimostra anche in questo libro, Museo dell'Uomo. Nell'infinito a pezzi c'è un verso che dice: ogni poesia è l'infinito. Viene in mente naturalmente l'immortale Giacomo, ma non solo, perché entrare nella poesia di Plinio Perilli è come aprire una porta ed entrare in una Wunderkammer piena di meraviglie, di ricordi, di citazioni. Partendo dal suo infinito potremmo iniziare un lungo viaggio per incontrarne tanti altri, ma non voglio andare oltre e non voglio togliere spazio alla poesia. Buon ascolto e buona visione con Plinio Perilli. Da museo dell'uomo, l'infinito a pezzi. L'infinito è a pezzi e si frammenta, giorno per giorno, sempre più, quell'orizzonte luce che mi parve, ci illuse saldo, e invece si spezzò, accettò che il sogno fosse smontato, proiettato a sequenze. Mio o nostro è lo stesso, parcellizzato attimo dopo attimo, a universarsi intero. Solo dunque ci resta, e ci è possibile, un infinito a frammenti, mere ipotesi, scorie dell'altissimo sdoganate, cattivate in poesia. Il resto è exemplum teologico, o strategia filosofica, il che è peggio. Lo sanno i fisici che l'infinito non ha formula,
oppure dà matrice a un credo immisurabile, affermato per negazione. Spazio, dove il tempo naviga in cerca del continente dell'indicibile, illimitato, come non ha limiti lo sguardo verso Dio. Ma Dio è innominabile, lo sancì il Padre nostro. Invano il Creatore appare evocabile, solo per chiedergli di accorgersi di noi, tutti noi e ciascuno, oggi in gioia, domani in pena. Infinito è il bisogno nostro d'una realtà sognata, lenita immagine e somiglianza. Ci spezza l'infinito e l'anima poi gioca, celebra quei frammenti, ma brilla più vera, vale tutto il viaggio dall'io al noi. Dentro di sé ci restano frammenti, come oggi per me pensare la prima volta che ti vidi o ti baciai, piansi per un dolore, che gemma e rigemma sempre, sino a fiorirne lieto. Questa è la vita, l'ansia di viverla meglio, capirla, curarla, decifrarla, malata d'infinito. Ogni poesia è l'infinito, da quando inizi a leggerla fino alla fine. E in mezzo c'è la vita, le parole, quando nude, somigliano a uno stato d'animo, a un pensiero magico. Un altro po' di infinito, per favore. E oggi almeno può bastare. Poi l'infinito emotivo di domani, tutto quello di ieri, baldo e fiero. Ogni volta che ti baciavo, baciavo l'infinito. Poi lo scordavo, riaprivo gli occhi fino ai tuoi.